Buonasera a tutti ragazzi, stasera vogliamo parlare del male. Stavolta la storia è quella del film che credo che tutti quanti voi avete visto tanto tempo fa per TV, per cinema. Un poliziotto che trova un caso di possessione diabolica e si trova invece di dare la corsa a un serial killer, si ritrova a dare la corsa al diavolo in persona. Quindi in effetti questo film è basato su una storia vera. In effetti il poliziotto in questione si chiama Ralph Salche, è un poliziotto che ha sfidato, diciamo, il diavolo in effetti. Quindi il film Liberaci dal male è un film che è stato fatto al cinema e in TV, però è tratto da una storia vera. In effetti questo poliziotto ha raccontato la sua, diciamo, esperienza come poliziotto di New York, quindi degli Stati Uniti, e lui può dire che ha avuto un sacco di esperienze con persone demoniache, cioè demoniache, che hanno fatto coinvolgimenti in indagini di crimini apparentemente inspiegabili e atroci. Si pensavano che erano pazzi, che erano persone, diciamo, che non stavano bene con la testa, ma in effetti erano persone che erano state, diciamo, toccate dal male. In effetti lui ha personalmente, diciamo, partecipato a oltre 20 casi di esorcismo e addirittura, ragazzi, ha lavorato con persone come Ed e Lorraine Warren. Se vi ricordate il film di Annabelle, i coniugi, quelli che hanno fatto anche The Conjuring, quindi la pellicola horror diretta da James Wan, quindi penso che molti di voi l'avranno vista anche The Conjuring. Quindi diciamo che questo Ralph ha fatto, diciamo, ha dato una mano a questo sacerdote. In effetti la storia del poliziotto che aiuta il prete esorcista è più che reale. In effetti lui, a parte, diciamo, che è un veterano, questo, diciamo, Ralph, come si chiama, Sarche, sì, Ralph Sarche, era un demonologo a parte, cioè dopo il lavoro lui aiutava gli esorcisti. Cioè lui dopo aver fatto il poliziotto, dopo che aveva terminato il suo turno, lui a suo tempo libero aiutava un esorcista e quindi molti suoi casi di crimini violenti che stavano a New York, nel Bronx, erano di natura, lui dice, demoniaca. Quindi lui lo dice, io non sono un cacciatore di fantasmi oppure un investigatore paranormale, sono un demonologo. Quindi lui lo afferma proprio. Io faccio il poliziotto di mestiere, dopo aver assolto il mio compito mi occupo, diciamo, di demonologia insieme a un amico esorcista e possiamo dire che la maggior parte dei crimini che vengono commessi, diciamo, a New York, nel Bronx, negli Stati Uniti, almeno una ventina in 10 anni sono di natura demoniaca. Poi altri sono problemi mentali, gente che è uscita fuori di senno, però lui afferma chiaramente che nella sua carriera ha avuto a che fare più o meno per una ventina di casi di vero e proprio possessione, cioè omicidi fatti dal diavolo in effetti, anche se giustamente sotto possessione diabolica ha posseduto la persona e quindi lui intervallava diciamo, il lavoro come poliziotto di New York e del Bronx ad aiutare questo amico esorcista e a risolvere qualche caso suo, diciamo, come poliziotto. Quindi in effetti stesso lui ha dichiarato, anzi ha fatto pure un libro dove lui afferma che almeno 20 possessioni
erano stati fatti crimini che la giustizia non aveva dato giustamente un giusto senso, senza una spiegazione, non c'era una motivazione, quindi erano di natura del male. Ha fatto anche un libro, questo qui si chiama, se volete cercare il libro, non lo so come si chiama, però provate a trovare la vera storia di Ralph Sarchie. Diciamo, provate a scrivere su Google la storia vera di Liberaci dal male. In effetti ce ne stanno un sacco, però lo dovete leggere in inglese, ragazzi, quindi ve lo dico in partenza, che non lo troverete in italiano, quindi partiamo da questo. Quindi in effetti questo film è ispirato a una storia vera, come pure The Conjuring, l'uguale è stato ispirato da fatti veramente accaduti in quella casa, quindi anche Liberaci dal male è vera la storia del poliziotto con l'amico esorcista, quindi in effetti diciamo il regista ha fatto questo film basandoci su questa narrazione di questo Ralph Sarchie, un poliziotto che a tempo perso faceva l'esorcista anche lui, quindi questo è quello che voglio dire. Quindi ragazzi, se qualcuno vuole trovarlo, può trovarlo in inglese, lo ripeto, oppure non so se il libro è stato fatto in italiano, vi direi una bugia. Io ho trovato la storia giustamente in inglese, l'ho tradotta e ve la sto raccontando, quindi stavo cercando i film che sono ispirati diciamo, a cose vere e ho trovato per prima questa qua di Ralph Sarchie, che sarebbe il famoso poliziotto insieme all'esorcista che aiutano l'uomo posseduto nel film Liberaci dal male. Quello era un veterano di guerra che era tornato da una missione con diciamo il male dentro, quindi diciamo era andato per una missione in Afghanistan ed era tornato totalmente cambiato, qualcosa l'aveva toccato, in effetti il male. Quindi diciamo che la storia è vera, solo che è stata fatta diciamo dal regista con attori e cose, però tutto quello che hanno detto in quel film è vero. Quindi ragazzi vi auguro una buona serata, se volete cercatelo in italiano se ci sarà, se no lo potete trovare tranquillamente in inglese e leggete proprio tutta la storia di questo esorcista Sarchie che aiuta, diciamo, questo poliziotto aiuta l'amico esorcista. Quindi di questi due, poi a parte questo, voglio mettere proprio in chiaro, no, no, non si prendevano soldi, quindi ragazzi, quindi non era a scopo di lucro, quindi partiamo che loro lo facevano senza prendere compensi, quindi non era perché volevano guadagnarci, partiamo da questo che l'hanno fatto senza soldi, quindi gratis. E ancora tuttora la coppia non si fa pagare, perché comunque ancora sono in giro questi due e non si fanno pagare, ragazzi, loro abitano nel Bronx, quindi questo film in effetti è tratto da una storia vera. Sì, lo dovete vedere, Liberici dal male, è un film, l'ho visto, è bello, ti dico la verità. In effetti è la storia di diciamo, di due soldati che tornano da una missione, trovano in una grotta delle cose, no, no, non è nuovo, è uscito già da parecchio, quindi lo puoi trovare tranquillamente in internet. Io l'ultima volta mi pare che l'ho visto su Netflix, però lo puoi trovare anche su streaming in effetti. Quindi lo trovi liberi, ci dà male streaming e lo trovi quando ne vuoi. Quindi è una storia vera ragazzi, quindi vi auguro buona. Mi pare, allora ti dico io subito quanto è, così ti dico subito che anno è, liberici dal male, per C. 2014, pensa un po' così, è proprio vecchino. 2014.
quindi lo troverai facilmente. No, te lo consiglio, guarda, è davvero sfizioso. Non è tanto pauroso, quindi puoi guardarlo tranquillo. Non è quei film, sai, quel tipo esorcista, no. È con una storia a sé, diciamo, quindi non vedrai scene proprio paurose. Solo all'ultimo quando fa la liberazione, però non è come l'esorcista che gira la testa, fa queste cose, no. È tipo un thriller che ti coinvolge man mano, quindi è molto bello, ben fatto. No, giusto per dire che non vedrai chissà che, quello voglio dire. Ti prende molto mentalmente, questa è la cosa. Va bene, ciao, ci sentiamo ragazzi, a dopo.